ti adoriamo, ti glorifichiamo Gesù. Ancora stamattina vi diamo i benvenuti nella presenza dell'Eterno. Vogliamo innalzarlo, glorificarlo mentre noi l'adoriamo. Il Signore ci rinnova, mentre noi l'adoriamo il Signore ci libera, mentre noi l'adoriamo il Signore consola i nostri cuori, alleluia. Mentre noi l'adoriamo il Signore ci dà ancora nuovo vigore durante questo cammino, alleluia, che conduce in cielo. Vogliamo glorificare il nostro Abba Padre, vogliamo adorare Cristo Gesù, vogliamo adorare lo Spirito Santo, vogliamo ringraziarli di averci dato ancora questo giorno, questo giovedì, alleluia. Quanti non hanno potuto vedere questo giorno nascere, ma il Signore, a Lui è piaciuto ancora darci il soffio dell'alito suo. Vogliamo dirlo grazie, vogliamo ringraziarlo per la forza che ci ha dato di svegliarci e venire alle 5 di mattina alla sua presenza per lodarlo, per glorificarlo. Vogliamo pregarlo per ognuno di noi, per tutta la sua Chiesa universale. Vogliamo pregare per le vedove, gli orfani, per Israele. Vogliamo pregare per i missionari. Vogliamo pregare anche le comunità alla quale apparteniamo. Vogliamo pregare affinché il Signore ci libera, affinché il Signore ci rinnova, affinché il Signore ci consola, affinché il Signore ci illumina, affinché ogni cosa che noi facciamo non è secondo le nostre intelligenza, capacità, ma con la guida dello Spirito Santo suo. Alleluia. Ancora adoriamo il Signore qualche minuto prima di accostarci nel meditare la sua parola. Ancora adoriamo il Re dei Re, ancora adoriamo il Messia, il Rabboni, diamo lode all'Alfa e l'Omega, glorifichiamo l'agnello di Dio. Oh, ancora stamattina lodiamo colui che è degno di ricevere ogni somma lode. Lodalo insieme a noi, glorificalo, innalza questo Dio straordinario, colui che non sonnecchia, colui che non dorme, colui che veglia su di noi. Alleluia. Vogliamo ringraziarlo perché ci ha protetto durante la notte. Vogliamo benedire, glorificare il suo nome. Non c'è un Dio come il nostro Dio, non c'è un Dio grande come il Dio degli ebrei, che oggi per grazia è diventato nostro Dio. Vogliamo pregare il Signore di lavarci con il suo sangue. Ancora stamattina tieni i tuoi piedi nel sangue dell'agnello. Ancora stamattina tieni i tuoi piedi in bocca. Ancora il sangue di Cristo dal capo ai piedi. Signore, lavaci stamattina, lavaci ancora. Abbiamo bisogno di essere lavato da te, visitato da te, unto da te, Spirito Santo. Ontele shikavasai, loda colui che è degno, glorificalo, innalzalo, il tuo Dio vive. Oh Sion, Israele, sposa dell'agnello, dà lode a colui che è seduto sul suo trono e regna per dei secoli e dei secoli. Diamolo la lode, diamolo la lode. Oh Shikasai, Cristo, oh noi ti glorifichiamo, ti innalziamo, ti adoriamo. Signore, lavaci ancora col tuo sangue, lava le nostre vite, Signore. Ancora oggi noi beviamo di tuo sangue spiritualmente parlando. Signore, libera le nostre vite, lavaci, lavaci, lavaci. Liberaci, liberaci da ogni forma di sonno, stanchezza. Oh Shikasai, ontele Shikavasai. Puoi alzarti alle 5, venire alla presenza dell'Eterno e essere stanca. Ontala Shikasai, il re kentele Shikavasai. Vogliamo chiedere al Signore di rinnovare le nostre forze. Vogliamo chiedere all'Eterno ancora di visitarci, perché Egli attraverso il suo Figlio Gesù ci insegna che bisogna pregare in spirito e in verità, e mentre noi l'adoriamo come comanda la sua parola, la scrittura dice che l'Eterno si lascia trovare da tali adoratori, dice Cristo Gesù. Ancora vogliamo adorarlo in spirito e in verità, vogliamo innalzare il nome di nostro Abba Padre, che Dio viene ancora a liberarci da ogni cosa che non è suo, che il Signore viene a liberare le nostre vite, che Cristo viene a liberarci, che Gesù viene a liberarci. Oh Shikasai, Signore, ancora liberaci stamattina, ancora liberaci stamattina, ancora libera le nostre vite, Signore, ancora libera le nostre vite stamattina, ancora Signore libera le nostre vite, ancora libera le nostre vite, libera le nostre vite. Oh Shikasai, rinuncia a ogni cosa, oh Shikasai, che non viene da Dio, Signore. Io rinuncio a ogni cosa che non è tuo, Signore. Io rinuncio, mi separo di tutto ciò che non viene da te, nel nome di Cristo Gesù, papà. Ancora noi ci separiamo e rinunciamo
rinunciamo stamattina ancora, rinuncia al proposito di Satana, rinuncia di scendere in compromesso con lui, rinuncia ai suoi doni, sue offerte, rinunciali ancora stamattina. Lo Spirito Santo ci invita a rinunciare, rinuncia nel nome di Cristo Gesù, rinuncia ancora stamattina, di che io mi separo da te, non ho alleanza con te Satana, io mi separo da te nel nome di Cristo Gesù, io rinuncio a tutto ciò che tu proponi, io mi separo da te, io ti rinuncio Satana, il mio Dio è Cristo Gesù, il mio Dio è Cristo Gesù, la roccia della mia esistenza è Gesù. Ancora stamattina io rinnovo la mia fedeltà a mio Dio che è Gesù Cristo. Io rinuncio a te Satana, rinuncio di scendere in compromesso con te, rinuncio alle tue offerte, rinuncio ai tuoi doni, tutto ciò che è te per me è spazzatura, io mi separo nel nome di Cristo, io rinuncio, io mi separo nel nome potente di Cristo Gesù e rinnovo la mia fedeltà a mio Dio, io rinnovo la mia fedeltà a mio Dio, io rinnovo la mia fedeltà a mio Redentore. Ancora in questo giorno di giovedì io farò la volontà di mio Dio, io farò la volontà di mio Re, io farò la volontà di colui che mi ha chiamato oggi, sono i suoi discepoli. Io ancora in questo giorno che sta nascendo il giovedì 15, io farò la volontà di colui che ha dato la sua vita per me. Satana non mi ha dato la sua vita, Satana non ha versato il suo sangue a Golgotha, uno solo ha versato il suo sangue, uno solo è sceso nel cuore della terra 72 ore per me e io lo servirò, lo onorerò nel mio parlare, nel mio comportamento, nel mio agire, nel nome di Cristo Gesù. Ancora stamattina libera, Spirito Santo, libera dalla tua potenza, dalla tua presenza, dal tuo fuoco, libera le nostre vite, libera la nostra casa, libera le nostre famiglie, libera le nostre comunità, libera i miei fratelli e sorelle per la potenza che è in Cristo, per l'autorità, per la potenza dell'agnello. Liberaci ancora, noi ci separiamo, rinunciamo, non vogliamo nulla di lui, noi rifiutiamo di essere figli ribelli, noi rifiutiamo di servirlo perché noi vogliamo un Dio più grande, il più grande è Gesù, il più grande è Cristo, il più grande è il Messia, il più grande è il Emanuele, il più grande è l'agnello di Dio. Ancora stamattina rinuncia, stamattina separati, stamattina rinuncia, stamattina separati, stamattina rinuncia, spirito, anima e corpo, spirito, anima e corpo, io rinuncio a te, spirito, anima e corpo, io rinuncio a te Satana, spirito, anima e corpo, mi separo, piedi, le mie mani, mi separo di te, mi separo di te, io rinuncio a te, io rinuncio a te, il tuo modo di agire, il tuo modo di comportarti, il tuo modo di parlare, i tuoi modi Satana, io rinuncio, io mi separo nel nome di Cristo Gesù. Ancora stamattina rinuncia, lo Spirito Santo ci invita a rinunciare, rinuncia insieme a noi, rinuncia ancora stamattina, rinuncia alla sua voce, rinuncia alla sua guida, rinuncia alla sua presenza, rinuncia ai suoi offerte. Oh Shikasai, Satana dà poi uccide, Satana viene e uccide, Satana viene e distrugge, ma il buon pastore viene e prende cura di noi, anche quando c'è il lupo, non ci abbandona. Questo è Cristo Gesù, ontele Shikasai. Allora io scelgo Gesù, io accetto Gesù, io accetto Gesù. Ancora in questo giorno io farò la sua volontà, ancora questo giorno sarò guidato dallo Spirito Santo, ancora in questo giorno sarà illuminato dal mio Redentore, dalla roccia della mia esistenza sulla quale ho costruito la mia vita, la mia casa, nel nome suo. Ancora stamattina vengo alla sua presenza per rinnovare la mia fedeltà e invoco il suo sangue nella mia testa ai piedi, invoco il sangue di quelli che ha versato il suo sangue, per quelli che mi ha dato il suo sangue. Cristo mi ha dato la sua vita, Cristo è il buon pastore. Oh Shikasai, onteleshi, Rakatalashe. Signore, ancora stamattina liberaci dallo spirito, anima e corpo, libera le nostre vite, libera il nostro matrimonio, libera la vita dei nostri figli, libera il nostro lavoro, libera la nostra comunità, libera la tua serva, liberaci, libera le nostre vite, liberaci papà, nel nome di Gesù, nel nome di Cristo, ogni piano di Satana in questo giorno è distrutto con la potenza, la
forza dello Spirito Santo ogni piano suo contro di noi, contro la sua chiesa, contro la chiesa di Cristo universale. Stamattina noi proclamiamo che è distrutto, è distrutto, è distrutto ogni freccia che egli ha mandato contro questo giorno, ogni tristezza, ogni depressione, ogni afflizione, ogni pesantezza stamattina è distrutto. Lo Spirito Santo distrugge stamattina nel nome di Gesù, nel nome di Gesù ogni piano contro la chiesa di Benegone inferiore e superiore e tutta la chiesa di Cristo stamattina è distrutto, perché la testa è sul corpo, la testa è sul corpo, la testa guida il corpo, la testa illumina il corpo, la testa regna, la testa domina, la testa ha vinto, la testa ha trionfato, la testa ha compiuto ogni cosa. Oh Shikasai, ravvivaci ancora stamattina, ravviva la fiamma che è in noi, ravviva la fiamma che è in noi. Spirito Santo, visita i nostri cuori, non vogliamo essere indifferenti alla presenza di Gesù. Spirito Santo, guarda il mio cuore. Oh Spirito Santo, guarda il mio cuore, che il mio cuore sia sensibile. Signore, esamina il mio cuore, perché io invoco il sangue di Gesù nel mio cuore. Spirito Santo, oh, esamina il mio cuore, ogni seme che è stato seminato in me durante la notte, che la tua presenza e il tuo fuoco consumali. Spirito Santo, che il mio cuore non sia duro, perché io non ho rinunciato alla parola, mi sono convertito alla parola, ho accettato la parola e cammino secondo essa. Ancora stamattina, Spirito Santo, guarda il mio cuore, guarda il cuore dei miei fratelli e sorelle. Signore, libera i nostri cuori, Signore, libera i nostri cuori, rendici sensibili alla presenza di colui che è santo, rendici sensibili alla parola, alla voce tuo Spirito Santo. Spirito Santo, guarda i nostri cuori, esaminaci stamattina, abbi pietà di noi, abbi compassione di noi. Dove noi andremo, papà? In te Gesù si trova, parola di vita eterna. Non ci rigettare ancora stamattina, ma abbi compassione, abbi pietà di miei fratelli e sorelle. Ancora stamattina, che i nostri cuori siano sensibili nell'udire la tua parola. Spirito Santo, aiutaci. Spirito Santo, perdonaci. Spirito Santo, aiutaci. Abbiamo bisogno di te, abbiamo bisogno di te. Vieni a liberarci, vieni a liberarci, vieni a liberare i nostri cuori. Lava i nostri cuori con il sangue dell'agnello. Spirito Santo, noi invochiamo il sangue dell'agnello nei nostri cuori. Libera i nostri cuori, libera i nostri cuori, liberala, perché Satana attacca per rendere duro anche il cuore della sposa, ma stamattina riceve liberazione. Mio fratello, mia sorella, riceve liberazione attraverso la potenza del sangue di Cristo, attraverso l'opera compiuta dal nostro Redentore sulla croce di Golgota, del logo di Golgota, quel sangue che è sceso sul suolo di Gerusalemme, quel sangue che la terra di Gerusalemme ha assorbito. Per la potenza di quel sangue il Signore ci libera, il Signore libera le nostre vite, il Signore libera l'anima nostra, il Signore ci libera. Oh Shikasai, ogni scelta che Satana voleva che facevamo in questo giorno è distrutto. Le scelte saranno guidate dallo Spirito di Dio. Noi faremo le scelte secondo il cuore di Gesù. Ancora in questo giorno evangelizzeremo, ancora in questo giorno predicheremo, ancora in questo giorno mediteremo la parola, ancora in questo giorno annunceremo che Gesù ritorna, ancora in questo giorno annunceremo che Cristo vive, Cristo regna, ancora in questo giorno mediteremo la parola di Dio. Sia in questo giorno faremo la gioia del nostro, il cuore del nostro Abba Padre, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù. Signore, libera, Cristo, liberaci, Signore, liberaci, libera le nostre vite, libera il nostro spirito, libera l'anima nostra, libera il nostro cuore, rinnova la nostra mente. Spirito Santo, rinnova la nostra mente. Spirito di Dio, rinnova la nostra mente, rinnova la nostra mente. Gesù, rinnova la nostra mente, rinnova la mente, del corpo, della testa. Spirito Santo, rinnova la mente, rinnovaci, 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 rinnovaci. Spirito Santo, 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 rinnovaci, rinnovaci, rinnovaci. Oh, rinnova la nostra mente, che ogni voce dell'avversario tace, che la voce dell'avversario in questo giorno tace, che la voce di questo dell'avversario tace,
che noi sentiamo la tua voce. Spirito Santo, sentiamo la tua voce. Spirito Santo, sentiamo la tua voce. Spirito Santo, sentiamo la tua voce. Spirito di Gesù, sentiamo la tua voce. Spirito dell'Eterno, sentiamo la tua voce. Spirito Santo, sentiamo la tua voce. Spirito di Cristo, sentiamo la tua voce. È la tua voce che noi amiamo. È la tua voce che desideriamo. È la tua voce che bramiamo. È la tua voce che vogliamo. Vieni e parlaci, Spirito Santo. Vieni e rendici sensibili. Vieni e illuminaci. Vieni e guidaci. Vieni e parla alle nostre vite. Spirito di Dio, vieni nel nome di Cristo Gesù. Vieni Spirito Santo. Vieni Spirito Santo, vieni Consolatore, vieni perché noi non siamo orfani, vieni perché noi non siamo abbandonati, vieni perché noi non siamo soli. Oh Spirito di Gesù, vieni, soffia su di noi, Spirito dei 420, soffia su di noi, ogni pensiero di Satana, libera la nostra mente, Spirito Santo, ogni pensiero dell'avversario, libera la nostra mente, rinnovandola, oh lava la nostra mente, lava il nostro udire, lava i nostri cuori, lavaci stamattina. Lavaci ancora, abbiamo bisogno di essere lavato, lavaci Spirito Santo, lava la nostra mente, lava i nostri cuori, lava la nostra vita. Spirito Santo, lavaci, oh lava mio fratello, lava mia sorella, lava la chiesa di Benegonia inferiore e superiore, lava tutta la chiesa di Cristo, lavaci, liberaci, ristoraci, fortificaci, visitaci. Visitaci, visita le nostre vite, visitaci Spirito Santo, visitaci nel nome di Gesù, visitaci nel nome di Cristo, visitaci nel nome di Gesù, prendi autorità nelle nostre vite, prendi autorità nella tua Chiesa, ti invochiamo Spirito Santo, abbiamo bisogno di te, senza di te non possiamo fare niente, vieni Spirito Santo, vieni Spirito di Gesù, vieni Spirito Santo. Vieni, illuminaci, vieni, ristoraci, vieni, fortificaci, vieni, liberaci, vieni, lavaci, vieni, perdonaci, vieni, guidaci. Abbiamo bisogno di te, nel nome di Cristo Gesù. Amen, alleluia. Vogliamo aprire le nostre Bibbie in Matteo capitolo 5. Alleluia, versetto 38 a 48. Amen. Alleluia. Matteo capitolo 5, versetto 38 a 48. Amen. Alleluia. Gloria a Dio. Vogliamo leggere la parola dell'Eterno che dice così. Amare i propri nemici. Voi avete udito che fu detto occhio per occhio e dente per dente. Ma io vi dico, non contrastate il male, il malvagio, anzi, se uno ti percuote sulla guancia destra, poggili anche l'altra. E a chi vuole litigare con te e prenderti la tunica, lasciali anche il mantello. Se uno ti costringe a fare un miglio, fanne con lui 2. Da a chi ti chiede e a chi desidera un prestito da te. Non voltare le spalle. Voi avete udito che fu detto ama il tuo prossimo e odia il tuo nemico. Ma io vi dico, amate i vostri nemici, benedite coloro che vi maledicono, fate del bene a quelli che vi odiano e pregate per quelli che vi maltrattano e che vi perseguitano, affinché siate figli del Padre vostro che è nei cieli, poiché egli fa levare il suo sole sopra i malvagi e sopra i buoni, e fa piovere sui giusti e sugli ingiusti. Se infatti amate quelli che vi amano, che premio ne avete? Non fanno lo stesso anche i pubblicani? E se salutate soltanto i vostri fratelli, che fate di straordinario?
Non fanno anche i pagani altrettanto? Voi dunque siate perfetti come è perfetto il Padre vostro celeste. Fin qui la lettura della parola di Dio. Ancora stamattina lo Spirito Santo ci vuole dare un insegnamento. Alleluia, che possiamo essere sinceri, che abbiamo bisogno dell'aiuto di Gesù per poter mettere in pratica questa parola. Perché noi umanamente, la nostra natura umana, quando qualcuno ci ferisce o ci fa del male, ci viene reciproco, se pronuncio bene in italiano, di reagire, alleluia, di prepararci di fare ancora più peggio, di prepararci per farlo vedere che non siamo stupidi, possiamo usare questo termine qui, o che noi facendo così facciamo la volontà dell'avversario, perché l'avversario non va lontano per scegliere coloro che vengono ad attaccarci. Cristo Gesù disse: i nostri nemici sono proprio in casa nostra, alleluia, userà le persone, membri della famiglia, per poter attaccarci, per poter provocarci, e Cristo ci lascia questo insegnamento. E noi stamattina, dopo che avremo finito di meditare questi passaggi della parola di Dio che Cristo ci ha lasciato, chiederemo l'aiuto allo Spirito Santo, perché io e te non siamo capaci, ma lo Spirito Santo, con la sua misericordia, la sua grazia, ci aiuterà a essere capaci, affinché di vincere ogni piano dell'avversario contro di noi, e pregare per coloro che Egli si usa per farci del male, anche loro possono ricevere Cristo Gesù. Amen. Alleluia, benedetto sia il nome di Dio. La parola dice: voi avete udito che fu detto occhio per occhio e dente per dente. Questo era secondo la legge data a Mosè, e Cristo viene a darci un altro insegnamento. Alleluia, perché noi non siamo salvati attraverso la legge, ma noi siamo salvati per grazia, e se noi abbiamo ricevuto grazia, noi dobbiamo perdonare anche gli altri, perché questo è lo spirito della grazia, questo è la forza della grazia. Il Signore Gesù disse: tu hai peccato, io sono morto per te, ho accettato di dormire nel cuore della terra 72 ore, anche tu devi perdonare. E fratelli e sorelle, veramente non è facile, vogliamo essere sinceri, e così lo Spirito Santo vedrà la nostra sincerità e ci verrà in aiuto, alleluia, di poter adempiere questa parola, perché la parola è Cristo Gesù. Amen. Ma io vi dico, non contrastate il malvagio, anzi, se uno ti percuote sulla guancia destra, poggili anche l'altra, e a chi vuol litigare con te e prenderti la tunica, lasciali anche il mantello. Fratelli e sorelle, noi dobbiamo sapere che questo insegnamento che Cristo ci sta dando è l'amore, è avere l'amore, fratelli e sorelle. E questa è l'arma che, quando il cristiano riesce a capire, distrugge ogni piano di Satana contro la sua vita. Perché ogni individuo che Satana userà, può essere tuo datore di lavoro, compagno di scuola, compagno di lavoro, alleluia, collega di lavoro, vicino di casa. Satana non va lontano, ma se noi, dopo tutto il male che riceviamo, e noi vediamo il cielo e la terra è testimone che quello che quella persona sta facendo non è giusto, e noi andiamo oltre amandolo, noi andiamo oltre cercando l'intesa, il cielo e la terra è testimone, noi distruggeremo ogni piano, ogni collera di Satana. Posso assicurarvi, fratelli e sorelle, che questo insegnamento per noi, all'inizio, anche solo a leggere, il cuore si chiude, il cuore è come vuole ribellarsi, ma è un insegnamento d'amore, perché qualcuno che vuole litigare con te per la tua tunica e tu glielo dai, la persona stessa, tutti gli armi che ha, tutti gli armi che l'avversario l'ha dato contro di te, non ha più effetto su di te. Così Cristo ha vinto Satana. È quello che Cristo ci sta insegnando attraverso questo passaggio della parola di Dio, fratelli e sorelle. È l'amore che ha vinto Satana. Satana non si aspettava che Dio avrebbe amato l'essere che lui
ha portato così a sporcarsi nel fango, cioè nel peccato. E Dio va oltre il male che noi l'abbiamo fatto. Dio va oltre all'offesa che noi l'abbiamo fatto. E Dio ci ama. E questo ci riporta a Dio. È questo che ci riconcilia con Dio. Perché noi quando veniamo a renderci conto di quello che Cristo ha fatto per noi e a renderci conto come lo Spirito Santo toglie quel velo dai nostri occhi della religione, alleluia, o della tradizione, noi ci rendiamo conto che sì, c'è il Figlio di Dio che ha sofferto per me. Io ero nel fango, nel peccato, io ero ribelle alla parola e Lui ha dato la sua vita per me. E per quello sta scritto in 1 Giovanni capitolo 4, versetto 10, che è Lui che ci ha amato per primo, affinché nessuno si vanta. Ma quando io con voi ci fermiamo a pensare dell'amore di Dio, non riusciamo a capire. La nostra mente umana non riesce a concepire, a capire perché così tanto amore. È quello che Cristo ci sta insegnando per abbattere ogni piano di Satana contro le nostre vite, ogni trappola dell'avversario, distruggerli amando e mettendo in atto questa parola. Tu sai che la tua vicina non ti ama, tu sai che parla male di te, tu sai che ti giudica nel paese, ma quando tu la vedi la saluti, la rispetti. Oh, per darsi prendi un po' di frutta del mercato e la porti un po', lei dirà: ma chi è questa persona? Questa persona ha Cristo che vive in lei. E l'amore di Cristo è quello, l'effetto che va oltre al male, alla cattiveria, alla malvagità di Satana. È quello che stamattina lo Spirito Santo vuole insegnare a me e a te. Fratelli e sorelle, quando il Signore mi ha detto mediterei questa, quando l'ho letto il mio cuore si è un po', Signore, è un po' duro, papà. Oh, Shika sai, siamo abituati più a dire: Signore, distruggi, Signore, attacca, Signore, hai visto cosa mi ha fatto? Il Signore dice stamattina: amalo. Oh, usa il piano che Cristo ha usato, che Dio ha usato per distruggere il piano di Satana, amando, perdonando. Alleluia, benedetto Egli è, questo Dio straordinario. Se uno ti costringe, se uno ti costringe a fare un miglio, fanne con lui 2. Da a chi ti chiede e a chi desidera un prestito da te. Non voltare le spalle. Fratelli e sorelle, la persona che verrà a chiederti un prestito, o come dice la scrittura, un miglio, sarà proprio la persona che ti ha fatto del male, perché Dio attesterà anche la tua fede. Alleluia. Perché anche noi abbiamo fatto del male al Signore. E oggi il Signore è disposto per noi. Il Signore ha dato la sua vita per noi. Il Signore ha accettato l'umiliazione per noi. Alleluia. Il Signore ha accettato la croce per noi. E anche noi, le persone che verranno, saranno proprio le persone che ci hanno deriso, che hanno detto che siamo nulla, che non saremo nulla, che la nostra famiglia è niente. È proprio quelle persone che il Signore ci manderà verso di noi per chiederci dei prestiti, per chiederci l'aiuto, fratelli e sorelle, perché così agisce il nostro Abba Padre. Voi avete udito, dice ancora Gesù, che fu detto: ama il tuo prossimo e odia il tuo nemico. Ma io vi dico: amate i vostri nemici, benedite coloro che vi maledicono, fate del bene a quelli che vi odiano e pregate per quelli che vi maltrattano e che vi perseguitano. Fratelli e sorelle, avete visto il versetto 44 ci fa capire che veramente abbiamo bisogno dell'aiuto dello Spirito Santo. Abbiamo bisogno della guida dello Spirito Santo, del sostegno dello Spirito Santo. Perché umanamente come fai a pregare per qualcuno che ti perseguita? Ma Dio prega per noi. E Dio è preoccupato, fratelli e sorelle, per coloro che non si sono ancora convertiti a Lui, come noi ci siamo convertiti a Lui. Allora vogliamo dire allo Spirito Santo: io sono incapace, ma tu, Spirito Santo, con la tua misericordia, con il tuo amore e la tua grazia, ancora in questo giorno rendimi capace
Rendi capace mio fratello, mia sorella, per dare gloria al nostro Signore Cristo Gesù. Affinché siate figli del Padre vostro, che è nei cieli, poiché Egli fa levare il suo sole sopra i malvagi e sopra i buoni, e fa piovere su giusti e sugli ingiusti. È vero, anche coloro che lo insultano, il Signore fa alzare il suo sole. La scrittura è la verità, fratelli e sorelle, e fa piovere sul giusto e sugli ingiusti. Il Signore può agire diversamente. Fratelli e sorelle, possiamo arrivare anche a un posto per fare una richiesta di lavoro, e noi che siamo credenti possiamo non avere il lavoro, e quello ingiusto è proprio lui che riceve il lavoro. Alleluia, benedetto sia il nome di Dio. E noi diciamo: ma Signore, perché noi abbiamo te? Stamattina ti dirò perché noi abbiamo il Signore, ma l'ingiusto non ha. Anche se il Signore fa piovere su di lui la pioggia, anche se il Signore gli dà il sole, noi abbiamo il Signore, noi abbiamo un aiuto che viene dal cielo, ma l'ingiusto no. E tante volte Dio può agire in un modo che noi non capiamo, ma perché veramente, fratelli e sorelle, noi abbiamo Dio. Il Signore provvede per noi mentre dormiamo. Tante volte non capiamo questa parola quando siamo nel bisogno, perché vogliamo la soluzione del bisogno che abbiamo, ma dopo col tempo ci rendiamo conto, fratelli e sorelle, il Signore ha bisogno che noi amiamo perché siamo stati amati, che noi perdoniamo perché siamo stati perdonati, che noi accettiamo perché siamo stati accettati, che noi permettiamo che nelle nostre famiglie ci sia la riconciliazione, perché noi siamo stati riconciliati da Dio attraverso la vita di Cristo Gesù. Non è stato gratis questa riconciliazione. Il castigo che doveva cadere su di noi, Dio l'ha fatto cadere sul suo figlio. Noi siamo obbligati a perdonare, perché siamo stati i primi a perdonare. Noi dobbiamo cercare che ci sia la pace, e non è facile, lo so, fratelli e sorelle. E per quello abbiamo bisogno dell'aiuto dello Spirito Santo, e per quello abbiamo bisogno dell'aiuto del Maestro, e per quello abbiamo bisogno dell'aiuto di Dio, affinché di essere come Lui, perché siamo figli del Dio vivente, e ci deve vedere nel nostro carattere, alleluia, anche il carattere del nostro Abba Padre, fratelli e sorelle. È quello che Cristo ci sta insegnando stamattina. Allora insieme vogliamo gridare: Signore, aiutaci, abbiamo bisogno di te, la tua parola è sì, amen. Aiutaci a metterla in pratica. Benedetto sia il nome del Signore. Se infatti amate quelli che vi amano, Cristo ci porta nel versetto 46 a ragionare. Noi cominciamo a ragionare. Egli dice: ma se tu ami colui che ti ama, amen, allora porta la nostra mente, perché nel versetto 44 la mente si chiude, il cuore si indurisce, ma nel versetto 46 ci porta a ragionare. Questo fa il Signore quando ci delibera una parola. Tante volte la parola è facile per noi accettare, come benedizione, come elevazione, come ricevere la gloria di Dio nelle nostre vite, nei nostri ministeri. Alleluia, per noi è più facile, per noi cristiani. Ma in questo vediamo che il Signore non ci dà soltanto la parola, ma ci dà un insegnamento nel versetto 46, affinché noi l'accettiamo la parola e riusciamo a metterla in pratica. Guardate cosa dice il Maestro: se infatti amate quelli che vi amano, che premio ne avete? Non fanno lo stesso anche i pubblicani? E se salutate soltanto i vostri fratelli, che fate di straordinario? Non fanno anche i pagani altrettanto? Vedete, il versetto 46 a 48 ci fa ragionare. È vero, fratelli e sorelle, i pubblicani salutano, cioè i pubblicani, coloro che non servono il Signore. Alleluia. È il suo vicino che lo saluta, è il suo vicino che l'aiuta, che quando si alza la mattina lo saluta. Allora il Signore dice: allora che differenza c'è tra noi che siamo salvati per grazia con i pubblicani? È quello che Cristo ci vuole insegnare. Noi siamo obbligati a fare la differenza, perché noi siamo figli di Dio, e la Bibbia dice che Dio eleva il suo sole sul giusto e sull'ingiusto, fa piovere sul giusto e sull'ingiusto. Per distruggere Satana bisogna mettere in pratica questa parola, sforzarsi, impegnarsi, pregare, e che la situazione
e che le persone che l'avversario vuole usare contro di noi non abbiano effetto su di noi, che noi andiamo oltre ai piani dell'avversario. E con lo Spirito Santo di Dio noi riusciremo ad amare coloro che non ci amano, a salutare coloro che non vogliono neanche vederci, dire buongiorno, come stai? Davanti alle persone che non possono stare in silenzio. Anche se mormoreranno, noi abbiamo ottenuto grazia, abbiamo ricevuto, abbiamo ricevuto, usiamo questo termine che per me è più facile. Alleluia. Qualcosa, perché la terra, alleluia, il cielo ha sentito che noi abbiamo salutato una persona che non ci ama. Il Signore, chi è in cielo? È Dio. Alleluia. E il Signore ci insegna di essere diversi. La diversità sta nell'amare coloro che non ci amano, nel perdonare coloro che ci hanno fatto del male e pregare per loro. Immaginati che tu ti metti a pregare per la tua vicina che non ti dà tregua e tu preghi che il Signore la benedisce. Prima o poi, attraverso la tua preghiera, questa anima sarà guadagnata da Cristo, nel nome di Gesù Cristo di Nazareth. Alleluia. Voi dunque siate perfetti, dice Gesù, come è perfetto il Padre vostro celeste. Satana non è perfetto, Dio è perfetto. E noi per vivere la perfezione, perché possiamo essere cristiani che onoriamo la nostra decima, le nostre offerte, perché mettiamo in pratica una parola, Malachia capitolo 3, versetto 10 a 11. Onoriamo Dio con la nostra presenza, siamo sempre alla presenza di Dio, facciamo tutto ciò che desidera Dio, ma questa parola non la stiamo mettendo in pratica, vuol dire che manca ancora in noi la perfezione. Io per primo che vi sto predicando, sì fratelli e sorelle, io per primo, e posso dirvi che non è facile, così non è stato facile, ma Dio ci ha dato il suo unigenito figlio. E vediamo la vita di Cristo come ce l'ha offerta. È stato contato tra i malfattori, dice la scrittura. Per colpa mia, per colpa vostra. E il Signore ci insegna di fare la differenza del mondo. Noi dobbiamo manifestare l'amore di Cristo che è in noi. E siamo chiamati a mettere, anche a obbedire questa parola che il Signore ci ha dato in questo giorno. Alleluia, vogliamo ringraziare Dio, vogliamo benedirlo. Io sono incapace e voi direte, profetessa chiamatore Fatima, anch'io. Allora vogliamo unirci in preghiera e chiedere l'aiuto dello Spirito Santo. Lo Spirito Santo ci renderà capaci di fare e di adempiere la volontà del nostro Padre che è perfetto. Lei inclina il nostro capo e pregare ancora. Signore, ti vogliamo ringraziare per la tua parola e ci rendiamo conto che sia amen. Noi siamo incapaci, papà, tu rendici capaci. Ti preghiamo, Signore, ogni volta che abbiamo disobbedito a questa parola, ogni volta che abbiamo voluto noi stessi vendicarci, ogni volta che abbiamo voluto anche noi fare lo stesso, di chi senza ragione e motivo, Signore, non ci amano, ci condannano, ci giudicano. E noi, questo modo ci ha portato a richiuderci, a non salutare più la persona, e facendo così l'avversario ha una porta di apertura su di noi. Stamattina chiudila nel nome di Gesù Cristo, chiudila, Signore. Vogliamo pregare per coloro che ci perseguitano, vogliamo lasciare che l'amore sia completo in noi, perché tu vivi in noi, tu sei l'amore, Gesù. Vogliamo chiederti perdono ogni volta. Io personalmente, Signore, perdonami quante volte ho disobbedito a questa parola. Oh Signore, quante volte ci siamo rinchiusi, rifiutando, papà, perché questa è la nostra natura. Ma Signore, tu abbi compassione di noi. Perdonaci, perdona i miei fratelli e mie sorelle. Aiutaci a mettere in pratica questa parola, perché ci rendiamo conto che è un'arma straordinaria, è un'arma potente contro i piani dell'avversario. Ciò che tu hai usato a Golgota, Signore, noi non eravamo degni. Sulla croce Gesù disse: Padre, perdonali, perché non sanno quello che fanno. Gesù stava pregando per coloro che avevano appena messo le chiodi nella sua carne. E ci rendiamo conto che senza di Lui noi non possiamo servirlo. Allora stamattina, fratello mio e sorella mia, invoca l'aiuto di Dio.
invoca la misericordia di Dio. Io invoco e dico, Signore, aiutami a servirti. Non è facile, fratelli e sorelle, ma Dio ci chiede a fare anche questo. Allora vogliamo pregare per tutti coloro che ci perseguitano, che il Signore li libera, che il Signore li perdona, che il Signore li converte a Lui, che ricevono anche la sua parola, che il Signore li sostiene in questo giorno e che Dio perdona noi e che Dio rende noi capaci di adempiere la sua volontà, come Gesù, il nostro fratello maggiore, è riuscito a adempiere la volontà del nostro Abba Padre. E che questa parola che è spirito e vita prende vita in ognuno di noi, nel corpo della Chiesa di Gesù Cristo, ancora in questo giorno. Signore, ti prego di perdonare, che il mio cuore sia sincero, che non sia la mia bocca a dire, Signore, perdonali, ma il mio cuore si rinchiude. Signore, esamina il mio cuore, rende capace il mio cuore ad amare, a perdonare, affinché adempiere la tua volontà, affinché, Signore, di essere nella perfezione che è nella vita di mio Padre. Signore, grazie per la tua parola, grazie per chiunque ascolterà questa parola. Ti ringraziamo di averci dato la forza di essere qui alla tua presenza e offrirti la primizia. Noi proclamiamo ancora la tua parola che sta scritta in Deuteronomio, capitolo 28. Ancora oggi noi saremo alla testa, in alto, non alla coda, perché non è posto nostro. Cristo ha dato la sua vita affinché noi siamo alla testa, nel nome suo Cristo Gesù. Signore, ancora i nostri nemici che vengono contro di noi, tu li farai fuggire per 7 vie. I nostri posti di lavoro sono benedetti, i nostri matrimoni, la nostra comunità, i nostri, oh Signore, le nostre vite, la scuola dei nostri figli sono benedetti perché la parola tua prende vita in noi. Ti ringraziamo per la tua parola. Signore, anche se all'inizio sembra duro, noi ci rendiamo conto che rimane sempre un balsamo per l'anima nostra. E ti benediciamo, ti ringraziamo. Nel nome potente di Cristo Gesù, il benedetto in eterno. Amen, amen, amen. Pace a tutti, pace. Ci vediamo oggi al pranzo per preghiera e adorazione. Dio vi benedica, pace.